giù vai piano eh vai piano e frena col dietro non col davanti vai piano e frena col dietro vai dietro il culo dietro il culo bene dietro così vieni sul freno e dietro il culo bravo dietro il più possibile bravo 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 stai indietro eh No, l'ultima volta mi hai fatto ammazzare qua, vai avanti te che riprovo, bravo e guarda cosa c'è dentro ma vai vai in terra vai no, l'ultima volta no, l'ultima volta e qua c'è l'ultima eh?